è una stagione a tutto tondo. Quest'anno la stagione per le nuove generazioni si compone delle proposte per le scuole, come di consueto, delle proposte per le famiglie, che sono ben 6 spettacoli, e della stagione serale di teatro contemporaneo Giovedì Giovani, dedicata proprio ai giovani e anche ai meno giovani. Infatti abbiamo molti abbonati ed è una stagione innovativa di teatro contemporaneo, come dicevo, che va a intercettare tematiche attuali e che permette ai ragazzi di scegliere il teatro, ma per sceglierlo devono conoscerlo, per conoscerlo devono essere educati al teatro fino dalla più tenera età. E infatti Comincio dei Tre propone spettacoli dalle scuole dell'infanzia in su. E non solo spettacoli, perché Tibi è attenta anche con la sua scuola e anche con i laboratori. Certo, infatti accompagnano le proposte di spettacolo. Tutto nasce dall'idea che i ragazzi possano vivere delle esperienze positive, quindi essere accompagnati dai loro insegnanti al teatro Dino Buzzati di Belluno, che è uno spazio della nostra comunità, conoscere quello spazio e cominciare a frequentarlo. Spesso sono proprio i bambini che stimolano i genitori a venire a teatro per le famiglie, ma oltre alla visione, che è molto importante, la visione sono tutti spettacoli professionali del teatro dedicato alle nuove generazioni, oltre alla visione il bambino può, il ragazzo, sperimentare il teatro su di sé. Come? Noi proponiamo una serie di laboratori mirati per le diverse fasce di età che noi, i nostri operatori, anche loro tutti attori professionisti, andranno nelle scuole a fare su richiesta delle scuole. Poi c'è una proposta formativa importante che si svolge invece alla Casa delle Arti, che è la scuola di recitazione Atto Zero, una scuola triennale che prevede corsi per bambini, ragazzi delle medie, che è una fascia che ha particolare necessità di esperire quello che il teatro può dare, che è espressione della propria interiorità, delle proprie emozioni, che è la cosa più difficile per quella fascia delicata che va dagli 11 in su, poi i ragazzi delle superiori e poi i corsi per gli adulti. Abbiamo 3 corsi: adulti primo anno, adulti secondo, adulti terzo. Chi completa il triennio prende un attestato di frequenza alla scuola di Atto Zero e può partecipare, questo solo quelli che hanno chiuso il triennio, alla palestra, che sono degli appuntamenti ogni 2 mesi, dei periodi di studio di un autore, di un tema, e ogni 2 mesi ci sarà un momento, sempre alla Casa delle Arti, aperto al pubblico, di confronto con il pubblico. Questa è la palestra. E poi in estate, come sempre, arriva il progetto Il cielo sopra Belluno, che unisce teatro contemporaneo, DJ set e anche cibi e bevande a chilometro zero di aziende locali, quindi è un pensiero teatrale a tutto tondo. E un teatro non è un contenitore di cose, è un contenitore di pensiero. Dico sempre, quando si compone una stagione è come comporre una drammaturgia, un testo, bisogna capire il pubblico, qual è il nostro pubblico di riferimento, e anche assecondarlo, ma anche sollecitarlo offrendo degli stimoli nuovi, quindi correndo quello che un buon direttore artistico deve correre, un rischio culturale. Giovedì Giovani sono 4 spettacoli di teatro contemporaneo, quindi per adulti e per ragazzi, dedicato appunto alle superiori e alle famiglie e agli adulti singoli che vogliono venire. Sono 4 spettacoli con temi diversi che affrontano in maniera appunto contemporanea il nostro presente e indagano la nostra realtà. Sono artisti del panorama nazionale, vincitori di numerosi premi, speriamo di farvi cosa gradita. Un'attenzione particolare al pubblico che non è solo fruitore dello spettacolo, ma è anche più coinvolto. Assolutamente sì, il pubblico è coinvolto direttamente alla fine di ogni stagione con dei Google Form nel quale loro appunto hanno la libertà di poterci esprimere in maniera anonima qual è stato il loro spettacolo preferito e perché, e soprattutto indicarci dei temi per la stagione successiva. Ormai siamo al 4 anno di Giovedì Giovani e anche quest'anno abbiamo composto la stagione con i temi che sono usciti dai questionari direttamente fatti ai ragazzi.